Voilà, c'est l'heure à présent de la troisième étape de notre pérégrination estivale Persiloghi. Et ce soir à Marignane, un village des Deux-Sèvres, montagneux, assez reculé, 800 mètres d'altitude, 80 habitants à l'année et un dynamisme culturel exemplaire. Marc-Antoine Renucci, je vous laisse en compagnie de vos deux invités. Buonasera Delfine, buonasera a tutti. Ci troviamo stasera in Marignane, questo paese montagnolo di Doiseo, di un Piemonte Nord, come a dicono agli antichi. Allora, Marignane non è mica un paese maio, c'è un'ottantina di abitanti all'anno e siamo contenti che un'ora e mezzo da Iaccio in Vittoria, ma qui c'è un'offerta culturale impressionante e le ti dite, che esiste anche di olti in certe città di Corsica. C'è la ramintà che questa ricchezza culturale viene da lontano. Marignane, per esempio, un paese di Maestrale, il famoso poeta corso del principio del secolo passato. Per parlare dunque di cultura e anche di altri soggetti, siamo con i nostri due invitati, Mathieu Cecaldo, maire da Comune, buonasera. Buonasera a voi. E Sauveur Manodrito, un anziano del paese, buonasera a voi. Buonasera. Allora, prima domanda per voi, Mathieu Cecaldo, e mi precisa dopo ciò che si fa in materia a livello della cultura, ma secondo voi come si può spiegare sul gusto, diciamo, per la cultura qui in Marignane? Spiegazione non è tanto, vedo che poi 100 anni, di più a 100 anni c'è sempre gente di cultura in paese. Sicuramente che può essere un zio da tuo gusto, di idea, qualche sia, di legge o di scrivere, e di poi tanto ci sono assai persone che hanno scritto, assai persone che hanno fatto cultura non ta Marignane. Sauveur ha fatto un libro, per esempio. Allora, giustamente, in 2 anni voi ti conosciuti, la nati 40, la nati 50, come si passava all'epoca? C'era già questa cultura? La nati 40 non era ancora nato, è nato in 41, ma questa cultura, mi ricordo, mio papà me ne parlava perché è stato l'evo di uno di questi che hanno fatto iscritti in principio del secolo passato, c'era Maestrale, che ha pigliato il suo nome a Frédéric Mistral di Marsiglia, e quell'altro, un altro maior, era Giacomo Santoversini, che è stato studiatore qui, e che ha fatto Agispra è una rivista che è sortita una volta e dopo quando ero zitelle e tutto, la gente ci parlava di tutto il suo passato ghevi, di tutto il suo passato culturale, parlando di anziani ghevi che hanno scritto e parlato un corso e tutto. C'era un ambito culturale infatti. Yeah. Marignane è la cultura. E c'è una storia ricca anche a livello abbiamo parlato prima. La storia si parla della storia, cioè è stato un affare straordinario perché qui quantunque è stato un paese delle partite a resistenza che ha fatto che a Corsica è stata liberata il 4 ottobre 1943 e dopo si è continuato finalmente la liberazione di Francia. È stato il primo ripartimento che è stato liberato e quello di Corsica e tutto è partito da Marignane. Ah, d'accordo, è una bella storia qui. Poca conosciuta, meno conosciuta. È poca conosciuta, cioè che conosciuta, penso che tutto il mondo conosce ciò che si è passato qui, senza volerne spiegare assai. Quando è sbarcato il sottomarino Casabianca in Toppiti, è sbarcato con 4 ufficiali che sono giunti qui, per non essere capillati in giù, e qui hanno potuto comunicare con Giraud che aveva fatto che l'aveva fatti parte per liberare la Corsica. Hanno potuto comunicare e dopo sono spiegati in 2 volte, in due gruppi, uno che è andato verso il nord e uno che è andato verso il sud, e dopo hanno ritrovato un altro gruppo di resistenti che veniva da un altro sottomarino, ma tutto insieme hanno fatto che la Corsica è stata liberata, primo ripartimento liberato di Francia. Voltiamo appena alla cultura e a questo aspetto culturale si aggiusta di nuovo un ruolo sociale, c'è la sala di cinema e di spettacoli da un canto, da retta a noi, di l'altro c'è un caffè e l'osteria dove noi siamo a 2 mondi sociali e la cultura che si intrecciano. A risera siamo venuti qui in cui Yann Benard e Lionel Luciani per vedere ciò che si passava. Fidoletti sto riporto. Quando si goli Marignane per la prima volta, questo paese fu sul centro culturale di Rodion è quasi impossibile a indovinare. Pure qui, per via della Soggioscopre,
Si può trovare una sala di cinema di 100 piazze, con più di 300 film proposti lungo l'annata. Anche se la stagione comincia pian pianino, i turisti presenti oggi sono stonati di cascare in un luogo simile. On est tous les deux cinéphiles, on vient du nord de la France et on avait très envie de voir un film ici en Corse. Et aussi dans un village comme ça, on trouvait ça assez exceptionnel comme cadre. Donc on s'est dit, ben voilà, on y va. Fuori di film sono spazi organizzati a concerti, conferenze e anche una cinquantina di spettacoli all'anno. Accanto al cinema c'è di nuovo un caffè osteria in due marignanesi e gente di paesi in giro. Si possono ritrovare per giocare a carte o chiacchierare. Et torna qui, dieda au 1er di gennaio au 31 di dicembre. Il y a une communauté qui se réunit ici presque tous les soirs à cet merveilleux petit village de montagne. Ma famille paternelle donc, venait du sud de la Corse et ma famille maternelle venait du nord, de Bastia et Furiel. Voilà, et puis à l'âge de 18 ans, j'ai épousé un moitié corse, moitié breton qui en fait faisait ses études aux États-Unis. Et donc on est parti pour 2-3 ans, et puis les 2-3 ans, c'est devenu 54 ans. Mais jouer avant, tu l'as. Pourquoi tu l'as pas joué avant? Tutti i sera faremo guida a giocare a Bolotti, un coupeau, Laetitia, Sauveur, c'est campement. Il y a plein d'activités. C'est pour ça que moi je suis revenue au village. Voilà, j'étais à Ajaccio et je suis remontée ici, à la maison familiale. Comme ça, je passe toute l'année ici, c'est très bien. Portata da Paul Cecaldi, la socio scopre di un'indiatura di tutti i giorni, di poi quasi 40 anni ora. Sì, ci sono momenti difficili, ci sono momenti in cui è contrarietà perché ci vogliono i soldi, perché siamo impiegati, non è mica ci sono quelli che vengono di regalo, i benevoli che si chiamano, ma ci sono gli impiegati, abbiamo due che si occupano della lingua corsa, un projezionista, una segretaria, una a musica. Faccio un bel budgetto e faccio una pacchettata di soldi. Un bello budgetto che di poi qualche anno la socio si impegna in dei ateli di canto, di teatro, di musica e di lingua corsa in dei paesi montagnoli, ma di no in Tioce e Saone. Pro che quando la volontà c'è, l'iniziativa può anche partire dalla montagna e fa là sino a piedi. Allora, Sauveur Manodrit, ma mintata vita di prima, di tempi, parliamo appena d'ora, di una ricchezza d'avere questi luoghi qui, Sassoggio, su caffè, questa sala di cinema, per voi è di una ricchezza. Ah, ben inteso, perché innanzi alla sala di cinema c'era l'assoggio a Roda, il mio padrone è Paolo Cecaldi. Noi andiamo qui per Favolotto, per esempio. E dopo c'è stata la sala, e innanzi alla sala ci sono state prima qualche animazione e tutto, e a sala di cinema, che c'è anche un cinema di en 3 dimensioni. Il cinema in 3 dimensioni. E tutto questo, noi andiamo qui, c'è sempre qualcosa che si passa qui da noi. Tutti i giorni c'è qualcosa, non c'è che bere oggi, pendant che noi parliamo c'è qualcosa che si passa qua, là c'è un film. Tutti i giorni. Tutti i giorni c'è qualcosa. Tutti i giorni, tutti i giorni. Ma allora, le madie ai telespettatori, per cercare di trovare, ma al di là di questo aspetto familiare, intanto che è importante avere un arnese così, di poter appoggiare a un arnese così. È sicuro che avere una socia come Scopri Marignane, che dà, come ha detto, Sauveur, cinema, spettacoli, perché ci sono anche spettacoli, ci sono corsi di teatro, eccetera. Qui Marignane è in giro, è in paese in giro, è assai importante. Da gente di paese, la radio una sortita verso la cultura. Non siamo mica obbligati di andare in Aiac per vedere un film, per vedere un spettacolo o per fare un teatro, per esempio. E anche gente di paesi accanto, di oltre. Gente di paesi accanto, di Bisinchi, gente di Cristinacci, Dota, o anche di Vico che volano. Volete aggiustare ciò che posso aggiustare? 30 secondi. Manco 30 secondi. Ciò che posso aggiustare è che c'è più cultura qui in paese che lo c'è in Aiaccio. Se lo si parla in percento, qui c'è 15% di gente che viene a bere la cultura qui, in Aiaccio non si neanche 5%.
Allora passiamo sempre appena alla cultura, ma di religione, passiamo a Ieja, qui a confraterna, c'è una confraterna qui. C'è una confraterna, potete presentare, siete confratati. Ma presto vata, perché è una confraterna che esiste poi, diciamo, nel 1880. Questa confraterna è spartanza. In tutta la gente che entra nella confraterna è per andare a aiutare il vicino, a sparte tutto ciò che si sparte. Si chiama la confraterna di Sant'Antonio Abate perché Sant'Antonio Abate era un figliolo di agricoltori ricchi e ha sparto tutta la sua fortuna con il popolo corso e dopo è andato e ha fatto tutta la sua vita. Allora Matteo Cecaldi, parlo appena io di Ieja, ce la fa in Freccia e ti è arrivato con la Meria, il tetto e il campanile, c'è la statua di Sant'Antonio che è in traccia di questa ristorata di noi. Poi non mica parla veramente, ma parla appena di stantena 4G che è importante per i reti, per il telefono portabile, la connessione internet, soprattutto in paesi montagnosi così isolati. Soprattutto la sicurezza è stato difficile bella perché è stata avuta appena di ritardo, ma ora abbiamo un'antena, tutti gli operatori possono dare una possibilità agli agenti di telefonare, non era complicato telefonare in Marignana, ora anche se c'è qualcosa, un accidente si può telefonare, è assai importante. E di Giacomo, vi ringrazio a tutti e due, un ringraziamento di noi all'equipe tecnica di France 3 Corse via Stil. A settimana che viene saremo torna per Stiloghi in patrimonio esattamente in cui Maya Graziani. Buonasera a tutti.